Ciao a tutti amici, oggi facciamo il tutorial di una bellissima canzone Vagabundo, che è anche dedicata a una persona in particolare una canzone di facile esecuzione quindi va fatta assolutamente in accordi originali in Do facciamo una intro in modo che facciamo questo tutorial che possiate capire tutti e seguite gli accordi, vi raccomando, in Do Io un dono crescerò nel cielo della vita Ma un dico che ne sa se è frazionato come se Poi, una notte di settembre mi legna il vento sulla pene Quanto il calore delle stelle Mi sa dove era in casa mia E quel bambino che giocava in un cortile E io, vagabundo che so mio Vagabundo che non sono altro Sono di Tascaloneo Ma poi giù me rimasto mio Come sempre ragazzi, se vi è piaciuto il tutorial mettete un like Ciao, alla prossima! Grazie a tutti!